Segretario Messina, ti abbiamo fatto una piccola sorpresa. Questa è una piccolissima parte di tutti i ragazzi di tutto il Dipartimento Giovanile in tutta Italia. Una piccola delegazione che rappresenta il nord, il centro e il sud, la Sicilia, il Lazio, il Piemonte e la Liguria. Ragazzi che ogni giorno si spendono volontariamente per il nostro partito, per un ideale, per un progetto, per consentirci di tornare a entrare in tutte le istituzioni, esattamente come è stato negli ultimi anni. Per cui ai miei colleghi dirigenti che si occupano ogni giorno di questo grandissimo lavoro, mettendo da parte la propria attività personale, lo studio e a volte il lavoro, a loro chiedo perché volete votare Italia dei Valori, perché siete dei militanti così bravi. Andrea. Ciao a tutti. Allora, io voto IDV e seguo IDV e sono da 8 anni ormai iscritto all'Italia dei Valori, perché l'Italia dei Valori è il partito dell'approfondimento. Se io voglio sentire una bagarre, attacco la TV e ascolto gli altri partiti, gli altri esponenti e vedo una bella bagarre, un bello spettacolino, ma poi quando voglio sentire qualcosa di serio torno a ascoltare i miei deputati, i miei colleghi che sul territorio ovunque portano avanti in modo capillare e in modo approfondito, trovando soluzioni concrete per problemi che sono veramente gravi. In Europa, soprattutto, noi ricordiamoci, giusto per dire, visto che stiamo parlando di Europa, il fatto che la disoccupazione in Europa è attorno ai 6 milioni di persone. Di questi, 9% è il tasso della Germania, 55% della Grecia. Non va bene. Dobbiamo recuperare un senso di comunità, un senso di Europa veramente unita. Io credo che il lavoro che ha fatto la delegazione dell'Italia dei Valori sia esemplare, quindi io sostengo assolutamente la nostra Italia dei Valori. Grazie. Voto IDV perché è un partito che crede fortemente nelle nuove generazioni. Fortunatamente l'Italia dei Valori ha compreso che lo scambio reciproco di conoscenze fra giovani e adulti può portare lontano, costruendo un presente solido e un futuro ancora più solido. In Europa abbiamo il dovere di costruire un continente che punti ai giovani, garantendo la partecipazione dei ragazzi nella società civile. L'istruzione e l'occupazione devono essere temi fondamentali in Europa. Investire le risorse in questi settori significa perseguire un obiettivo sicuro. E per l'Italia dei Valori, partito che ha subito da poco una nuova rinascita, questi sono traguardi di primaria importanza. Per questo promuoviamo progetti come l'Erasmus+, che garantisce alle nuove generazioni una nuova sensibilità alle diversità culturali e li rende più sicuri nel nuovo mercato del lavoro che è sempre più internazionale. E proprio riguardo il lavoro proponiamo contratti che garantiscano un futuro a noi ragazzi, perché non si tratta solo di avere un lavoro dignitoso, ma una dignità nel lavoro. Dobbiamo prenderci ciò che meritiamo e noi siamo un partito che crede nei giovani e quindi meritiamo di rappresentarli in Europa. Grazie. Voto Italia dei Valori perché sono convinto che soltanto portando onestà, competenza e correttezza nelle istituzioni si possa cambiare questa Europa che non ci piace, questa Italia che non ci piace così come è fatta. Siamo convinti che soltanto garantendo a tutti gli stessi cittadini, che siano francesi, italiani o tedeschi, le stesse opportunità e gli stessi diritti, si possa arrivare al compimento di un'unione politica e non soltanto monetaria. Questa Europa non ci piace e lo abbiamo ribadito più e più volte. Vogliamo gli stessi diritti e le stesse opportunità. Soltanto portando avanti un'unione dei contratti di lavoro e del sistema previdenziale a livello europeo potremo completare questa unione. Voto Italia dei Valori perché ci credo e ci crederò sempre. Grazie. Sono iscritto nell'Italia dei Valori dal 2007. Non ho assolutamente mai cambiato idea su questo partito, sulle persone che lo rappresentano, le persone per bene ovviamente, sugli ideali.
L'Italia dei Valori è uno dei pochi partiti che può vantare fatti concreti. Opposizione al governo Berlusconi per 20 anni, un uomo condannato per evasione fiscale, il cui amico, cofondatore del partito, è stato recentemente condannato a 7 anni per concorso esterno in associazione mafiosa ed è stato senatore della Repubblica Italiana, quindi questo tizio è stato in Senato a rappresentarci. Ad Italia dei Valori tutti gli italiani devono un grazie per quanto riguarda il referendum relativo al nucleare, che abbiamo vinto con più del 50% ovviamente degli italiani. Abbiamo evitato l'utilizzo di questa energia vecchia e inutile e tutti i rischi ovviamente che ne determinava. Abbiamo decretato il no al legittimo impedimento, abbiamo decretato il sì all'acqua pubblica e recentemente abbiamo raccolto le firme contro il gioco d'azzardo. Noi facciamo cose concrete e continueremo fino alla fine. Grazie.